Il nome Ucesena va a origini antiche e deriva probabilmente dal termine latino Ucesena, che potrebbe essere legato al nome romano Ucesius, può alla parola latina Ucesius, che significa grigio. Alcuni studiosi ipotizzano che il nome possa essere collegato al colore grigio delle rocce presenti nella zona circostante la città. Un'altra ipotesi riguarda il termine Ucesena che potrebbe derivare da Ucastrum, indicando così l'origine militare della città come accampamento romano. Cesena, infatti, ha una lunga storia romana e fu un importante centro strategico durante l'impero romano. Inoltre, Cesena potrebbe avere radici etrusche o celtiche, visto che la zona era abitata già in epoca preromana da popolazioni di origine etrusca e celtica, alcuni studiosi suggeriscono che il nome possa derivare dal torrente Cesuola, che attraversa il cuore della città, e altre fonti ipotizzano che il nome possa essere legato all'antroponimo etrusco Ucaizna. Inoltre, c'è un'altra teoria che suggerisce che il nome possa essere composto da un prefisso Ucaes, che significa terra disboscata. Tuttavia, non c'è una certezza assoluta sull'etimologia del nome Cesena. In ogni caso, il nome Cesena si è mantenuto nel corso dei secoli e ha contribuito a definire l'identità storica e culturale della città. La sua etimologia rimane oggetto di studio e interpretazione da parte degli storici e degli studiosi del territorio. In conclusione, il nome Cesena porta con sé la storia millenaria della città e delle sue origini, rappresentando un importante legame con il passato e con le radici profonde della comunità cesenate.